Добрый вечер. Добрый вечер. Добрый вечер. Добрый вечер. I'm Italian, so you know I cannot speak very well English because I'm Italian and neither Polish, yeah, obviously, and maybe neither Italian, but I hope so. I'm going to read part of a book. The title in Italian is Le cose che diremo. In Polish is Rzeczy, które powiem, wiersze miłosne. Wait before clap. This reading is about a relationship between a man or a woman, or a man or and a man, a woman, somebody with his or her children or relatives or parents, whatever you want. It's quite complicated because it's going to be maybe a little bit boring and sad. Yeah, it's nothing to laugh at, really. And so it's quite complicated also for me, but I'm going to read. And I'm Italian, so I have a bad memory. I have to read. I start. There are three parts. The first is le cose che dici, the things that you say. Then there is le cose che dico, the things that I say. And the final is le cose che diremo, that is the things that we will say together. And there is a prologue, a prelude, and it's not translated here, so I try, I would like to read to you in Polish. Yeah, I do it, really. And then I start. Okay, before the Polish, so when you decide if I have to go or to stay. It's a very difficult language, your language. Na przykład nie powiedzieliśmy sobie do zobaczenia, powodzenia, trzymaj się, bla bla. Każdy rozpuścił się w swoim deszczu, nikt nie wrócił do domu. Forgive me. So I start, and I ask you a pleasure, if it's possible. To keep silence till the end. It's not so long, it's only 10 minutes. Maybe it's long. I know. So really, it's really sad. I have to laugh, but it's sad. So, this is about our relationships, and I think is maybe it's true, maybe not. Le cose che dici. This is Voda. Important is not so. Le cose che dici. Ti verrò in mente una domenica di fine estate mentre scopi con un uomo trasparente. Ti starà sopra come un cielo d'ottobre, più entrerà dentro, più uscirai fuori. Ti ricordi, voglio solo dormire, avevi detto, e dormimmo per settimane senza sosta. I nostri vicini ci davano per morti, eppure non siamo mai stati così svegli.
Entriamo l'uno nell'altro, facciamo cose sacre, hai detto la prima volta stringendomi la mano, una di quelle sere in cui si incrinano gli stipiti, assomigliavi a un cristallo prima del terremoto, le cose sacre, pensavo, le cose sacre. Poi hai spiegato la lingua come un campo di vele, una lingua sterminata, un fiume purpureo, fermati, hai detto, e mi hai lasciato la tua ombra. Tu sei di quelle che vengono con granate nascoste e all'improvviso si dividono in brandelli. Dopo inizia il tempo delle pulizie, la manutenzione della caldaia, la messa a norma dell'impianto elettrico, la tinteggiatura delle pareti, ma sempre rimane una scritta nascosta, qualcosa del tipo «La tua casa sono io». Ho un altro nella testa, ho la testa piena d'altro, hai detto, seduta attorno a un tavolo in rovina. Dalla gonna ti pendevano dolci bombe a mano, parlavi e sparavi, parlavi e contavi i caduti. A fiotti schizzava il sangue, eri una rosa rossa, spine dure che avrei succhiato tutta notte. Sono un armistizio, una trincea dimenticata, strappami le pupille, guarda le mie guerre e tutto questo senso della fine che hai negli occhi, dicevi a fine pasto, la bocca ancora piena e la saliva ti correva lungo il mento, collo, clavicole, petto, sterno, ombelico, risaliva dall'interno fin su nella bocca, tutto questo senso della fine che hai negli occhi, ripetevi ruminando distrattamente, ma la saliva ti impediva di continuare. Tu non sei solo... Tu vuoi essere solo, hai detto, salendo su un treno deserto. Tenevi il biglietto stretto come un amuleto. Stringilo più forte, pensavo, fallo a pezzi. Torniamo a casa a piedi, spegniamo le luci. Poi è arrivato il fischio, le porte chiuse, il tuo sguardo fermo contro il vetro opaco e ogni valigia pareva darti ragione. E quante volte ti ho detto della mia insonnia, delle sere in cui telefono agli sconosciuti. Aspetti un momento, dico, non metta giù. Qui si sta in apnea, si contano i minuti. I soffitti si abbassano a vista, ad occhio. I muri crescono alti in mezzo alle stanze. Le sedie si gettano dalle finestre. Cosa resterà di me domani all'alba? In cosa si trasformeranno i miei respiri? Ma tu smetteresti di scrivere per me? Mi hai chiesto, facendo cadere il reggiseno e le mie dita avanti e indietro come aratri, la consistenza delle tue zolle, pensavo, scavarti a fondo, ridurti a un solco luminoso, dimmi di sì, bispigliavi, dimmi di sì, ti strappavo muto la gramigna dal volto, sì o no, sì o no, e allestivo la semina e ti cerco. Nelle domeniche senza senso, nascosta negli orologi delle stazioni. Se ti avessi incontrato in un altro tempo, dicevi, svuotando i cassetti sottovoce, volevi far entrare tutto in una scatola, piegavi e riponevi, piegavi e comprimevi, come l'operaio all'ultimo turno di pressa. Piega anche me, pensavo, piegami in più parti, non vedi quanto spazio c'è, quanto tempo ancora è. Avresti dovuto vederla e non l'hai vista. La fronte di mio padre a mezzogiorno, le sue rughe rigogliose e scintillanti, tutta quella gente in fila, a muso duro, ed io fuori a fare nuvole di fumo. Se vieni adesso smetto, giuro, ma tu vieni. Ho pensato e ancora penso da quel giorno, mentre giro l'accendino nella mano. L'ultima volta che hai detto noi, te ne stavi in piedi davanti alla doccia, i capelli raccolti, la pelle d'oca, la marea crescente alle tue spalle, le piastrelle corrose dal sale, ci vorremo bene sempre, hai detto, scomparendo lentamente tra le alghe, come chi dal mare viene al mare torna. Se mi avessi detto, abbi cura di me, avrei trasformato il cancro in vino, e tutto il cancro a me, tutto il vino a te, a me le TAC, le chemio, le biopsie,
I ceri accesi senza troppa convinzione, gli elenchi del farò del non ho fatto ancora, l'ultima ora in piedi davanti alla soglia, a te i sintomi della gioia e tutto il resto. Ciao, ciao, ciao mi dici, e passano gli anni alla finestra, mi scrivi lettere illeggibili sugli specchi, la governante spolvera con poca voglia, i tuoi quattro libri impiccati sulle mensole. Passo a prenderli a primavera, hai detto, prima di affondare per metri giù, dentro la terra. Ogni inverno dici cose che non mantieni. Le cose che dico io. Amore che ormai non sei più, amore. Raccogli i tuoi occhi da terra e le labbra e le unghie, spezzate sul letto e i capelli, rappresi nei tubi e le ciglia, stampate sui vetri e i capezzoli, appesi al soffitto e poi vattene. Amore che ormai non sei più, amore, rimetti in valigia le ossa e i mazzetti di vene, indurite nei vasi e la pelle, seccata in giardino e le fiale, di sangue e di acido lattico, rimaste in cantina e poi vattene. Amore che ormai non sei più, amore, rimuovi dai muri gli odori e i silenzi e i disegni rupestri e gli aloni lasciati dai fuochi e le brecce scavate, dai pugni e le scie di messaggi da codificare e poi vattene. Amore che ormai non sei più, amore, dimentica in fretta le dediche, i versi e i poemi che ti ho sussurrato e i bisbigli per farti dormire, gli sguardi di primo mattino, i respiri fissati ai cuscini e poi vattene. E amore che ormai non sei più, amore, consegna al portiere le chiavi e i lucchetti e le mute di cani da guardia e le grida nel sonno e le fughe notturne sui tetti e le lotte estenuanti col buio e coi morti e poi vattene. Amore che ormai non sei più, amore, saluta se riesci le lune in cortile e le luci riflesse sui volti e le foglie cadute sui polsi e le ombre cresciute nell'erba e le orme scomparse e le veglie e poi vattene. Amore che ormai non sei più, amore, disperdi le nebbie con cui ti ho costretto e le piogge in cui ti ho raccolto e le eclissi da cui ti ho soccorso, il tuo tempo che più non possiedo, il tuo nome che già non conosco e poi vattene. E amore che ormai non sei più, amore, trasformati in terra salina che essicca e corteccia, che brucia in estate e scogliera, che frana e travolge in materia, che muta e si svuota e scompare nel nulla e poi muoviti e vattene. E amore che ormai non sei più, amore, ti chiedo di dirmi se ancora sospiri e cammini in punta di piedi, se perdi parole, se sanguini sempre nei mesi più cupi e ricordi che tempo faceva quel giorno. Amore che ormai non sei più, rispondi se puoi, poi voltati, vattene. Le cose che diremo noi. Avrai poche cose, ma quelle le avrai. La forfora nei vasetti, i ciuffetti di sebo, il pelo perso a primavera, l'urna che mi conterrà, non la mettere nell'atrio, scoperchiala presto, riempila di bora, fanne una fioriera di cicloni, stappali i vini, verseli a terra, allaga il corridoio, chiama alla festa il condominio, avrai poche cose ma quelle le avrai. Febbri psicosomatiche, cirrosi autunnali, climatiche sciatalgie, della mia collezione di tumori, salva i pezzi più rari, un paio di aritmie le ho lasciate sotto il materasso matrimoniale, aggiustale come puoi, ma l'infarto sotto il cuscino no? Lascialo stare, avrai poche cose ma quelle le avrai. I carteggi con il nano, con l'orco, col vecchio cieco del piano di sotto, a quelli del circo non dire niente, piangerebbero troppo. Sul mio cippo scrivi: qui giace temporaneamente uno che ce l'avrebbe pure fatta,
Non aggiungere niente, girati, allontanati via di fretta. Avrai poche cose, ma quelle le avrai. Le multe della biblioteca, i segnalibri parlanti di notte. Farai fatica a respirare d'estate. Più di sette, tanti, troppi saranno i giorni della settimana. Sfoglierai calendari come petali. Costruirai un'altalena di nascosto per venirmi a cercare sugli scivoli. Avrai poche cose, ma quelle le avrai. Le forchette spuntate, le tovaglie a quadri, le briciole ballerine, le mareggiate nei boccali non ti dovranno spaventare, né i terremoti in lavatrice. La pace verrà dopo il funerale, lentamente ti tornerà la fame, verrà il giorno in cui non saprai il mio nome e avrai poche cose, ma quelle le avrai. Nelle cornici foto non scattate il tip-tap dei chiodi sul muro. Togli le grate alle finestre, che vengano a rubare i ladri, portali alle giostre finché c'è fiato, falli divertire. Poi chiudi gli occhi, conta fino a 100, a 150 li puoi riaprire. E avrai poche cose, ma quelle le avrai. Le monete di cioccolata, il salvadanaio con i canditi. Ricorda la mancia al postino, rimanda la posta al mittente. Svuota la casa, regala le cose al tizio che vive di fronte. Dormire sul marmo fa bene all'ernia, sì grasso, mai pesante. Avrai poche cose, ma quelle le avrai. La sedia a dondolo di rovere per le decisioni importanti, lo sgabello girevole in acciaio per traballanti fantasticherie, la poltroncina in faggio per i mancamenti improvvisi, ma sceglierai il divano letto in pelle, quello vecchio coi bordi lisi. Avrai poche cose, ma quelle le avrai. I soldatini di latta affamati, diretti in dispensa a marcia forzata, ti saranno alleati gli orsacchiotti di pezza, i dizionari dei sinonimi e contrari, la carta da parati a fiori, mezza scatola di sigari fumati, le guerre le perderai tutte, consolerai gli ammutinati e avrai poche cose, ma quelle le avrai. Mappamondi smagriti dalle diete, cartine stradali scadute, abiterai nei treni arrugginiti, fra le reti dei pescherecci, sulle ali degli aeroplani, ti chiederanno dove è casa tua, risponderai facendo spallucce, passerà un attimo e mi penserai e avrai poche cose, ma quelle le avrai. Le zanzariere da disincastrare, le colonie di tarme negli armadi, a bevere ragni in cantina, nutri le rondini in inverno, apri i colombi in la cucina, parla in balcone i girasoli, se deve venire verrà col vento la vocazione. Avrai poche cose, ma quelle le avrai. Le lampadine fulminate, il buio, i fantasmi fosforescenti, ad occhi chiusi ti incamminerai, vivrai sotto i ponti di giorno, la gente al volo afferrerai, chiamerai la luna dai tetti, ridurrai nuvole e il fumo, tra i gatti sarai solo come un dio. Avrai poche cose e tra quelle cose ci sarò